Sono certo che la sua umiltà, il suo sorriso segno del suo gran cuore che anche un cieco riesce a vedere, la sua semplicità, la sua signorilità, la sua spontaneità, lascerà il segno in ognuno di noi, perché è impossibile non accorgersi che lei porta via nel suo cuore. Grazie a tutti. Grazie a tutti.